Basso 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 Di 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 Rana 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 Esame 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 Guidare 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 Presente. Danza. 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 Interruttore. Parlare. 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 Madro. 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 Basso. Basso. Di. Di. Rana. Rana. Esame. Esame. Guidare. Guidare. Presente. Presente. Danza. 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 Interruttore. Interruttore. Parlare. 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 Magro. Magro. Bollire. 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 Caballo. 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 Punto. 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 Pasto. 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 UAVO. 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 UUAVO. UUAVO. UXUALAVO. UUAVO. Aiuto Spiacente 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 Sporco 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 O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere cavallo punto pasto uovo capire capire aiuto aiuto spiacente spiacente sporco sporco rompere rompere adesso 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 bisogno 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 colore vito dito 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 mossa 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 gioia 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 vivo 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 sedersi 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 veloce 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 come amore adesso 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 Bisogno Bisogno Colore Colore Dito Dito Mossa Mossa Gioia Gioia Vivo Vivo Sedersi Sedersi Veloce Veloce Amore Amore Prendere in prestito Prendere in prestito? Arriso. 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 Pensare. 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 Piangere. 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 Dado. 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 Viaggio. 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 Passo. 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 Muscolo. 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 Verde. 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 Finire. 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Riso. Riso. Pensare. Pensare. Piangere. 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 Prendere. Piagere. Prendere. Piangere. Viaggio Passo Passo Muscolo Muscolo Verde Verde Finire Finire Solo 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 Bagnato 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 Caramella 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 Odiare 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 Collo Fortuna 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 Correre Correre Volere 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 Ziola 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 Piatto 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 Solo Solo Bagnato Bagnato Caramella Caramella Odiare Odiare Collo Collo Fortuna Correre Correre Volere Volere Viola Ziola Viola Piatto Piatto Insegnare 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 aspero aspero conoscere conoscere eroe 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 acqua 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 risposta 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 umano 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 dente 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 insegnare insegnare camicia camicia aspero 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 conoscere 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 eroe eroe due acqua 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 risposta umano umano dente dente vivere vivere bere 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 scrivania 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 mostrare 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 presto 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 giardino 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 figlio porta porta arrivo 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 pisello bere scrivania mostrare mostrare presto presto giardino giardino figlio cane cane porta porta arrivo arrivo pisello presto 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 caccia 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 ascolta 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 lode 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 torre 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 Ventoso Fumo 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 Presto Presto Caccia Caccia Ascolta Ascolta Lode Torre Torre Spalla Spalla Tritare Tritare Pollo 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 Ventoso Ventoso Fumo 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 Vecchio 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 Pallavolo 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 Infermiera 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 prima caldo stivali stivali piede godere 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 orologio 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 punto punto vecchio vecchio pallavolo pallavolo infermiera infermiera prima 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 caldo caldo stivali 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 piede piede godere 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 orologio orologio il stivali stivali il po il Trigione Pesce Pesce Gomma per cancellare Elefante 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 Cucina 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 Volare Volare Cucinare Temere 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 Destra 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 Turno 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 Trigione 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 Pesce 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 Elefante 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 Cucina Cucina Volare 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 Cucinare Cucinare Temere Intanto Tuj Tuj Buco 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 Assetato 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 Valle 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 Latte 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 Seguire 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 Ridere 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 Gatto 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 Cibo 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 Bicicletta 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 Valle Valle Latte Latte Seguire Seguire Ridere Ridere Gatto Gatto Cibo Cibo Fermare Bicicletta Bicicletta Nero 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 Foresta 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 Immagine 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 Taglio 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 Bomba Hanatera Hanatera Costoso Costoso Indietro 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 Memoria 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 Spingere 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 Nero Nero Foresta Foresta Immagine Immagine Taglio Taglio Bumba Bumba Hanatera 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 Costoso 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 Indietro Indietro Memoria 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 Spingere Spingere Saltare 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 Pazzo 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 Gomito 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 Lavaggio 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 astuccio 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 costa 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 sposare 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 dietro a dietro a dietro a dietro a capre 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 ciotola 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 saltare saltare pazzo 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 gomito gomito lavaggio lavaggio astuccio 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 costa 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 non ma la Capra. Capra. Ciotola. Ciotola. Avere. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Tartaruga. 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 Tartaruga Trasportare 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 Facile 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 Perdere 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 Bella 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Selvaggio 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 Forchetta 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 Avere Avere Tutti e due Tutti e due Tartaruga Tartaruga Trasportare Trasportare Facile Facile Perdere Perdere Bella Bella Il petto Il petto Selvaggio Selvaggio Forchetta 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 Aspettare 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 Colpire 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 alluno restare verdura sangue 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 pavimento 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 in giro in giro in giro aspettare aspettare ancora colpire colpire fiore fiore alluno alluno restare restare verdura verdura sangue sangue pavimento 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 pelle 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 brutto brutto vittoria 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 pavimento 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 nuvoloso nonna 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 gemmi miocchio mercato pelle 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 gloria ripposo patema Clement ni murano Vittoria Aula Aula Nuvoloso Nonna Nonna Lento Lento Grazie Grazie A buon mercato A buon mercato Partire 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 Corto Corto Invitare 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 Volpe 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 Catturare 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 cena mucca morire manzo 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 pulito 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 partire partire corto corto invitare volpe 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 catturare catturare cena cena mucca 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 morire morire manzo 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 pulito pulito studia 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 male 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 manzo lieto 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 venire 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 pulito stomaco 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 provare difficile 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 coraggioso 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 Delfino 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 Debole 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 Studia Studia Male Male Lieto Lieto Venire Venire Stomaco Stomaco Provare Provare Difficile Difficile Coraggioso Coraggioso Delfino Delfino Debole Debole Fresco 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 Raccogliere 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 Coniglio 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 Pepe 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 Triste Affamato Affamato Colla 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 Pieno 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 Notare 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 Mocca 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 Fresco Fresco Raccogliere Raccogliere Coniglio Coniglio Pepe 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 Triste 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 Affamato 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 Colla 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 Pieno Pieno. Notare. Notare. Bocca. Bocca. Appena. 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 Romanzo. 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 Soffio. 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 Pranzo. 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 Calzini. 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 Topo. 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 Arretrato. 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 Famiglia. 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 Medico. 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 romanzo soffio soffio zia zia pranzo calzini calzini topo topo arretrato arretrato famiglia famiglia medico medico ufficiale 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 mela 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 menzogna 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 vendere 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 arrabbiato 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 gamba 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 Povero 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 Raccontare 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 Figlia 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 Pane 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 Mela Menzogna Menzogna Vendere Vendere Arrabbiato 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 Gamba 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 Povera povero raccontare raccontare figlia figlia pane pane forbici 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 passaggio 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 friggere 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 patata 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 nonno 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 acquistare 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 dopo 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore sognare capo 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 forbici forbici passaggio passaggio friggere friggere patata patata nonno nonno acquistare acquistare dopo dopo parte inferiore parte inferiore sognare sognare capo capo pantaloni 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 piace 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 mano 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 leggere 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 palcoscenico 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 matita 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 chamis per cuo piccolo san piccolo piocco co Preoccupazione Preoccupazione Grigio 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 Pantaloni Piace Piace Mano Leggere Leggere Palcoscenico Palcoscenico Matita Matita Cravatta Cravatta Piccolo Piccolo Preoccupazione Preoccupazione Grigio Grigio Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Palestra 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 Dentista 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 Nipote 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 Taccuino Taccuino Orgoglio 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 Borsa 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 Marmellata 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 Genitori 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 Giù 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Palestra Palestra Dentista Dentista Nipote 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 Tacquino Tacquino Orgoglio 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 Borsa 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 Marmellata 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 Genitori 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 Giù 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 osso osso animale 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 zio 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 paura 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 malato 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 gesso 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 ponte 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 aquila inviare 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata osso osso animale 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 zio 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 paura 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 parola parola malato malato Gesso Gesso Ponte Ponte Aquila Aquila Inviare Inviare Dai un'occhiata Dai un'occhiata Freddo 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 Trova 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 Zanziara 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 Ginocchio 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 Madre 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 Giacca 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 Bene Bene, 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 sopra, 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 alto, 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 freddo, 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 trova, trova, zanzara, zanzara, scusa, scusa, ginocchio, ginocchio, madre, madre, giacca, giacca, bene, bene, sopra, sopra, alto, alto, dire, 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 riempire, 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 riemp Grido. Stare in piedi. Pagare. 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 Zucchero. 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 Molto. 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 Barbiere. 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 Mettere. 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 Fabbrica. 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 Dire. Dire. Riempire. Riempire. Grido. Grido. Stare in piedi. Stare in piedi. Pagare. Pagare. Zucchero. Zucchero. Molto. Molto. Barbiere. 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 Mettere. Mettere. Fabbrica. Fabbrica. Coltello. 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 Conservare. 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 conservare occhio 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 insegnante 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 cantare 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 aquilone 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 viso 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 abbagliare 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 il giro il giro il giro il giro coltello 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 conservare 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 occhio Occhio Insegnante Insegnante Cantare Cantare Aquilone Aquilone Viso Viso Abbaiare Abbaiare Ottenere Ottenere Il giro Il giro Contro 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 Segreto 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 Orso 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 Chiedere Chiedere Giocare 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 Assente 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 Chiar Chiaro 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 Blu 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 Lavoro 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 Contro Contro Segreto Segreto Orso Orso Chiedere Chiedere Giocare Giocare Assente Assente Chiaro Chiaro Sandwich Sandwich Blu Blu Lavoro Lavoro Attraverso Attraverso Righello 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 Leone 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 Libro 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 Infornare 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 Scarpe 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 Insieme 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 Guarda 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 Guardia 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 Modificare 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 Attraverso Attraverso Righello Righello Leone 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 Libro Libro Infornare Infornare Scarpe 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 Insieme Insieme Guarda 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 Guardia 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 Modificare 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 Uccidere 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 coppia gli sport mangiare mangiare dormire dormire giallo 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 marrone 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione votazione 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 uccidere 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 coppia coppia gli sport gli sport mangiare mangiare dormire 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 giallo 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 ma sulla erano scambiare un'ultima la votazione chiamata prendere prendere tirare orecchio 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 visita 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 spazzola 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 abiti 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 vedere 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 maiale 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 corpo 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 chiamata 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 prendere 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 tirare tirare orecchio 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 spazzola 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 corpo corpo braccio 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 lungo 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 autunno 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 dipessore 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 Su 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 Posta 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 Pompiere Contare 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 Crescere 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 Poliziotto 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 Braccio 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 Lungo Lungo Autunno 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 Dispessore Dispessore Su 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 Posta Posta pesca Pompiere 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 montare Contare Contare crescere poliziotto arrendere rendere naso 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 messaggio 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 programma programma maiale maiale formica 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 enorme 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 padre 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 calcio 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 squillare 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 mundi programmazione sullo calming spruzza Programma Maiale Formica Enorme Padre Calcio Squillare Squillare Donna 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 Pollice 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 Grande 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 Amaro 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 Tesoro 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 Contanti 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Dito del piede Dolce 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 Dipingere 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 Gonna Gonna Pollice Pollice Grande Grande Amaro Amaro Tesoro Contanti Contanti Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Dito del piede Dito del piede Dolce Dolce Dipingere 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 Sedia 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 Amico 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 Serpente Scrivi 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 Nel nel imparare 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 giovane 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 indossare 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 uso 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 speranza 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 sedia sedia amico amico serpente serpente scrivi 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 nel nel imparare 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 giovane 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 indossare indossare uso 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 speranza speranza dare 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 for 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 moneta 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 disegnare disegnare farfalla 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 camminare camminare lezione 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 femmina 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 asciutto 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 serratura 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 dare dare forte forte moneta moneta disegnare disegnare farfalla farfalla camminare camminare lezione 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 femmina femmina asciutto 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 serratura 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 asciutto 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 asciutto